Luca, guarda chi c'è, è arrivato tu un fratello Weyla, brother! Ciao, Felicino! Il mio fratellone Questa è Susan, l'ho beccata a Londra in un locale esclusivo dove si balla un nuovo ballo Lo shake! No, satisfaction! Uè fratello, calmati, sei già in sbattimento Visto che roba? L'inglesina non era mai stata in Italia e allora gli ho fatto scattare legito Lasciami stare, stronzo! La miseria Lei cucata Oxford? Modera, eh? Modera Però, l'hai imparato subito l'italiano, eh? Questo è Luca, my brother Ciao, Luca! Ciao, Susan! Uè, ma... Avete già operato? Uè, testa, ma per forza, no? L'indito è scattato dopo l'operazione, mi sembra regolare Perciò non scendiamo in particolare, che non ho piacere Poi c'è la Susan, a no? Sì, sì, vabbè, ho capito Susan, allora, tutto under control, eh? Sì, tutto under control Lui felicino, io felicina, molto felicina Molto felicina Eh, mi piacerebbe essere felicino anche a me Uè, è modera, eh? È tutto il fratello della verità Brothers! Daddy, Mammy! Coppa, mamma! Oh, signor! È arrivato il figlio al prodigo Ciao, ciccino! Com'era a Londra? Una menata, guarda! A proposito, questa è Susan Passa l'estate con noi, va bene? Ciao, papà! Ciao, mamma! Ciao, bambine! Eh, perlone, cerca di non mettermela incinta, eh? Quest'inglesina qui Ma stai tranquillo, Daddy Io prendo la pillola Daddy, oggi le ragazze moderne prendono la pillola Capisci? La pillola! Ho capito, ho capito Ma tu non mettermela incinta lo stesso, va bene? Ecco, ho capito Avanti! Scatta un bel brindisi per il ritorno del fratellone! Sì, è deficiente, vuoi smetterlo di fare la gacca con i soldi di tuo padre? Oh, Matusa, ma come? Il brother torna dopo un anno e tu fai il barbone Eh... Vabbè, dai, fammi un prestito e te ne ridò quando becco l'eredità Sì, uè Avanti, un bel brindisi al fratellone! Al fratellone! Giù l'escolto le bollicine a me la cuore Mi piace Senza fine Tu trascini la nostra vita Senza un attimo di respiro per sognare Ma cosa fai, Paolo? Scusa, Marina, non ho fatto un po' Scusatene, ancora? Oddio, quanto sei imbranato! Scusa Ah, state svergognata, su, cammina, vieni con noi Lasciatemi, non sono mica una delinquente Gli è la moda in tutto il mondo Ma che moda? No, da questo straggio al pubblico budone Ai capito? Non lo cagli e il testo Ma che non lo cagli Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, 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 vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, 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 vieni Vieni, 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 vieni Ti vieni, ti vieni, ti vieni Ti vieni, ti vieni Ti vieni Ehi, aspettate, aspettate Leggo per termoscio Non sono tutti i servizi Sette, i posti dei bandi Hanno fatto bene Sulla spiaggia ci sono anche dei bambini Si, però ci sono anche i grandi Giandaluca la fattura Ho ragione o no? Oh, signor Ma perché mettono la donna il top list in prigione? Ma perché questo è un paese di scemi Mi sei sbarcata a Idiotland, andiamo va, fate passare, su.